PROVERBI CAPITOLO TREDICESIMO Il figliuolo savio ascolta l'istruzione di suo padre, ma il beffardo non ascolta rimproveri. Per il frutto delle sue labbra uno gode del bene, ma il desiderio dei perfidi è la violenza. Chi costudisce la sua bocca preserva la propria vita, chi apre troppo le labbra va incontro alla rovina. L'anima del pigro desidera e non annulla, ma l'anima dei diligenti sarà soddisfatta appieno. Il giusto odia la menzogna, ma l'empio getta sugli altri vituperio ed onta. La giustizia protegge l'uomo che cammina nella integrità, ma l'impietà atterra il peccatore. C'è chi fa il ricco e non annulla, c'è chi fa il povero e ha di gran beni. La ricchezza di un uomo serve come il riscatto della sua vita, ma il povero non ode mai minacce. La luce dei giusti è gaia, ma la lampada degli empi si spegne. Dall'orgoglio non viene che contesa, ma la sapienza è con chi dà retta ai consigli. La ricchezza male acquistata va scemando, ma chi accumula a poco a poco l'aumenta. La speranza di ferita fa languire il cuore, ma il desiderio adempiuto è un albero di vita. Chi sprezza la parola si costituisce di fronte ad essa debitore, ma chi rispetta il comandamento sarà ricompensato. L'insegnamento del savio è una fonte di vita per schivare le insidie della morte. Buon senno procura favore, ma il procedere dei perfidi è duro. Ogni uomo accorto agisce con conoscenza, ma l'insensato fa sfoggio di follia. Il messo malvagio cade in sciagure, ma l'ambasciatore fedele reca guarigione. Miseria è vergogna a chi rigetta la correzione, ma a chi dà retta la riprensione è onorato. Il desiderio adempiuto è dolce all'anima, ma gli insensati fa orrore levitare il male. Chi va coi savi diventa savio, ma il compagno degli insensati diventa cattivo. Il male perseguita i peccatori, ma il giusto è ricompensato col bene. L'uomo buono lascia un'eredità ai figli dei suoi figli, ma la ricchezza del peccatore è riservata al giusto. Il campo lavorato dal povero dà cibo in abbondanza, ma vecchi perisce per mancanza di equità. Chi risparmia la verga odia il suo figliuolo, ma chi l'ama lo corregge per tempo. Il giusto ha di che mangiare a sazietà, ma il ventre degli empi manca di cibo. Salmo 61 Ascolta, o Dio, il mio grido, attendi alla mia preghiera. Dall'estremità della terra io grido a te con cuore abbattuto. Conduscimi sulla rocca che è troppo alta per me, Poiché tu mi sei stato un rifugio, una forte torre dinnanzi al nemico. Io dimorerò nel tuo tabernacolo per sempre, mi riparerò all'ombra delle tue ali. Poiché tu, o Dio, hai esaudito i miei voti, ma hai dato l'eredità di quelli che temono il tuo nome. Aggiungi dei giorni ai giorni del re, siano i suoi anni come molte età. Segga sul trono nel cospetto di Dio in perpetuo. Ordina alla benignità e alla verità di guardarlo, E così salmeggerò al tuo nome in perpetuo, ed adempirò ogni giorno i miei voti. Salmo 62 Salmo di Davide L'anima mia s'acquieta in Dio solo, da Lui viene la mia salvezza. Egli solo è la mia rocca e la mia salvezza, il mio alto riscetto, io non sarò grandemente smosso. Fino a quando vi avventerete sopra un uomo e cercherete tutti assieme di abbatterlo, come una parete che pende, come un muricciolo che cede? E sì, non pensano che a farlo cadere dalla sua altezza. Prendo un piacere nella menzogna, benedicono con la bocca, ma internamente maledicono. Anima mia, acquietati in Dio solo, poiché da Lui viene la mia speranza, Egli solo è la mia rocca e la mia salvezza, Egli è il mio alto riscetto, io non sarò smosso. In Dio è la mia salvezza e la mia gloria, la mia forte rocca e il mio rifugio sono in Dio. Confida in Lui ogni tempo, popolo, espandi il tuo cuore nel suo cospetto, Dio è il nostro rifugio. Gli uomini del volgo non sono che vanità, e i nobili non sono che menzogna, messi sulla bilancia vanno su tutti assieme e sono più leggeri della vanità. Non confidate nell'oppressione e non mettete vane speranza nella rapina. Se le ricchezze abbondano, non vi mettete il cuore. Dio ha parlato una volta, due volte ho udito questo, che la potenza appartiene a Dio, e a te pure, o Signore, appartiene la misericordia, perché tu renderai a ciascuno secondo le sue opere. Salmo 63 Salmo di Davide, quando era nel deserto di Giuda. O Dio, tu sei lì Dio mio, io ti cerco dall'alba. L'anima mia è assetata di te. La mia carne ti brama in una terra arrida che langue senz'acqua. Così io t'ho mirato nel santuario per vedere la tua forza e la tua gloria, poiché la tua benedità va al meglio della vita. Le mie labbra ti loderanno. Così ti benedirò finché io viva, e alzerò le mani invocando il tuo nome. L'anima mia sarà saziata come di midollo e di grasso, e la mia bocca ti loderà con labbra giubilanti. Quando io mi ricordo di te sul mio letto, medito di te nelle veglie della notte, poiché tu sei stato il mio aiuto, ed io giubilo all'ombra delle tue ali. L'anima mia s'attacca a te per seguirti, la tua destra mi sostiene, ma costoro che cercano la rovina dell'anima mia, entreranno nelle parti più basse della terra, saranno dati in balia della spada, saranno la preda degli sciacalli, ma il re si rallegrerà in Dio. Chiunque giura per lui si glorirà, perché la bocca di quelli che dicono menzogne sarà turata. Salmo 64 Salmo di Davide O Dio, ascolta la mia voce nel mio lamento. Guarda la mia vita dallo spavento del nemico. Mettimi a coperto dalle trame dei maligni, dalla turba degli operatori di iniquità, che hanno aguzzato la loro lingua come una spada, e hanno scoccato come frecce le loro parole amare, per colpire da luoghi nascosti l'uomo integro. Lo colpiscono all'improvviso, e non hanno paura. Si incoraggiano a vicenda in un'impresa malvagia, concertano di tender l'acidi nascosto, e dicano, Chi li vedrà? Divisano in equizia, e dicano, Abbiam compiuto il nostro divisamento, l'intimo pensiero e il cuor d'ognun di loro è un abisso. Ma Dio scoccherà contro di essi le sue frecce, e subito saran coperti di ferite, saran fatti cadere, e il malefatto dalle loro lingue ricadrà su loro. Tutti quelli che li vedranno scrolleranno il capo, e tutti gli uomini temeranno, e racconteranno l'opera di Dio, e considereranno quello che Egli avrà fatto. Il giusto si rallegrerà nell'Eterno, e in Lui cercherà rifugio, e tutti i diritti di cuore si glorieranno. Salmo 65 Salmo di Davide A te, o Dio, nel raccoglimento sale la lode in Sion, a te l'omaggio dei voti che si compiano. O tu che esaudisci la preghiera, ogni carne verrà a te. Le iniquità mi hanno sopraffatto, ma tu farai l'espiazione delle nostre trasgressioni. Beato colui che tu eleggi, e fai accostare a te, perché abiti nei tuoi cortili. Noi saremo insaziati dei beni della tua casa, della santità del tuo Tempio. In modi tremendi tu ci rispondi nella tua giustizia, o Dio della nostra salvezza, confidanza di tutte le estremità della terra e dei mari lontani. Egli, con la sua potenza, rende stabili i monti. Egli è cinto di forza. Egli acquieta il rumore dei mari, il rumore dei loro flutti, e il tumulto dei popoli. Perciò, quelli che abitano all'estremità della terra, temono alla vista dei tuoi prodigi. Tu fai giubilare i luoghi, onde escono la mattina e la sera. Tu visiti la terra, e la d'acqui, tu arricchisci la terra grandemente. I ruscelli di Dio sono pieni d'acqua. Tu prepari agli uomini il grano, quando prepari così la terra. Tu adacqui largamente i suoi solchi, ne pareggi le zolle, la mollisci con le piogge, ne benedisci i germogli. Tu coroni dei tuoi beni l'annata, e dove passa il tuo carro, stilla il grasso. Esso stilla sui pascoli del deserto, e i colli son cinti di gioia. I pascoli si riveston di greggi, e le valli si copron di frumento, dan voci di allegrezza, e cantano.